ciao e oggi andiamo ad aprire altre due nuove blind bag dell'edicola ho trovato i kitter little friend 10 gattini vellutati dolcissimi morbidi teneri collezionali dunque costa 2 90 vediamo se c'è scritto dai quattro anni in su non dice quanti ce ne sono dentro nel sacchetto non dice ma magari sotto qua no non dice io andrei direttamente ad aprirle la confezione è carinissima vediamo cosa abbiamo trovato questo è il micetto ma che carino morbidino è floccato è molto carino allora nella confezione troviamo il gattino il suo libretto e basta allora qua racconta un po a 10 gattini magari l'ho anche detto vero sì perfetto 10 gattini allora 10 gattini tutti da colorare qua dice vari nomi pepe pongo diva romeo nana cloe leo dea lulù sofia e qua fa vedere tutta la collezione a noi abbiamo trovato pongo eccolo qua eccolo qua pongo il suo manto color cappuccino lo rende unico morbido e tenero adora giocare alla caccia al tesoro ha un grande senso dell'orientamento e riesce a scovare qualsiasi oggetto nascosto frase tipica non mi sfugge niente oddio questa che carina anche questo sul gombo oh che bello anche questo no ma sono bellissimi bellissimi bello mi piace bello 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 carino giusto per restare in tema gattini ho preso i magichi i gattini del cuore questo che comunque i gatti mi piacciono molto allora anche questo è dai quattro anni in su soffici e colorati grazie agostini questo l'ho pagato 2,99 qui ci sono tutti quelli che si possono trovare sono 12 dentro c'è un gattino la sua storia e un anellino magico che andrà a finire la mia bambina qui c'è il sito imagichi.com e andiamo ad aprire anche questo senza magari togliere il libretto ok dentro non c'è più niente si trova un codice allora questo è l'anellino con la scritta magichi bellino doppio colore si benissimo neanche sul mignolo vita grossa ah ma no che carino con il colore diventa con il colore delle mani dai ma che bello bello allora questo è il gattino anzi questa è la gattina che è Flo bellina morbidina piccinina che carina scusate ma io i gatti li adoro proprio allora dunque Flo qua c'è tutta la sua storia qua dice nome Flo caratteristica romantica passione tutti i profumi amico del cuore poldo qua ci racconta la sua storia qui c'è tutta la ah va ce n'è allora dunque noi abbiamo trovato questa che è qua allora abbiamo vaniglia che cambia colore al sole pepe che brilla al buio ogni gattino ti regala un magico anellino che cambia colore al caldo e al freddo al caldo e al freddo giusto avevamo già capito ah e qua c'è anche un altro Leo che brilla anche lui al buio carine in più gioca e vinci 5 ipad mini bene direi che ah va già ripreso il suo colore originale sì direi che queste due blind ci sono piaciute e niente io vi saluto vi mando un bacio grosso a tutti grazie per i complimenti che mi fate soprattutto volevo ringraziare anche per essere arrivata a 760 iscritti che non me lo sarei mai immaginato davvero e vi ringrazio vi mando un bacio enorme a tutte quante veramente grazie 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 e niente ciao